Allora, riprendiamo lo splendido sole di Las Vegas. No, veramente, ragazzi. Volevamo andare a vedere l'hotel Venezia e giustamente piove. Che sfigati. Comunque troppo sfigati. Guarda, una shop. Miracle Meal Shop, bello. No? Oh Madonna santa, che ansia. L'hai ripreso? Sì. Questo è il classico tempo che c'è nel deserto, giusto? L'uragano. L'uragano nel deserto. Poi arriva l'uragano Sandy, ci spazza via. Non è possibile. Non è possibile. È un'ora che piove così. Sfigati. Non riusciamo a muoverci. Veramente così che magari volotti. Andrei al Miracle Meal Shop. Vabbè. Quello là sta cercando di chiedere un tassino. Quello che cerca di chiedere un tassino, ma si bagna e basta. Vabbè, domani e dopodomani dovrebbe essere bello, quindi